Quando il pericolo è inanguato e la natura si ribella, è Flex il dominatore della giungla, potente, aggressivo e ribello. Flex gonfia di furore le sue ruote e vince l'improvvisa catastrofe. Flex divora la giungla con i suoi invincibili pneumatici che si gonfiano come muscoli d'acciaio al tuo richiamo. Flex, la bestiale macchina del potere nuova da Jig.